E buon pomeriggio ragazzi e ragazze. Intanto che vi aspetto, vediamo se arrivate, ma intanto niente, vi aspetto. Comunque sia, voglio prima pubblicizzare il libro e poi parlare delle varie ricette, perché oggi ne proporrò ben 5 con il panettone, quindi sono delle buone idee per il riciclo di quest'ultimo. Vi stavo parlando del libro Golose Tentazioni, lo trovate su Amazon. Il prezzo, come sempre, è di 15,60 € e questa è la versione cartacea. Invece la versione ebook la trovate a 8 euro. Poi, se questa live vi piacerà, vi invito a guardarla fino alla fine, così mi aiutate, a regalarmi un like e a condividerla sui social. Incrociamo le dita per oggi sperando che la connessione regga. È venuto il tecnico per verificare quali erano i problemi e ancora non l'ha capito neanche lui. Stiamo sondando la situazione e speriamo che appunto la live vada per il verso giusto, almeno spero. La scorsa settimana non è stata granché la live, non perché non fosse priva di contenuti, ma perché non si vedeva bene perché era con il telefono, insomma, non ero con il PC. Vediamo se è arrivato qualcuno. Uno spettatore. Ciao, chi sei? Ciao, se ti va, condividi, mi raccomando. Oggi non arrivano le notifiche, vabbè, oggi è normale, magari che ci siano pochissime persone perché sono le vacanze di Natale, festivi, insomma, non è normalissimo. Però l'ho voluta fare questa live per augurarvi un buon anno e tenervi un pochino di compagnia, anche perché poi farò un video, penso il 2 di gennaio, quindi in questi giorni vi lascerò liberi, perché è giusto che sia così, cioè anch'io voglio staccare un pochino la spina dai social. Bene, io direi di iniziare, anche se non è arrivato cioè sono... Ah, ok. Benvenuti ragazzi, scrivetemi, che mi fa sempre molto piacere. Allora, come ho già detto, noi andremo a preparare ben 5 ricette. Sono facilissime e velocissime da realizzare, quindi non perderemo più di tanto tempo e secondo me sono anche una buona idea da servire per appunto Capodanno, un dolce alternativo, dei dolcetti alternativi. Io utilizzerò questo panettone, guardate, questo è artigianale, è fatto con i frutti di bosco, è un panettone particolare, con cioccolato bianco di sopra, in superficie, e decorazioni rosa. Ha un profumo che è eccezionale, ve lo faccio vedere anche nel dettaglio e poi passiamo con la prima ricetta. Guardate, visto i pezzettini di frutti di bosco, è veramente, c'è un profumo, lo ripeto, paradisiaco. Qui senza fare danno. Ok, e io direi di partire subito con i muffin al panettone. Gli ingredienti che ci occorrono sono 250 g di farina, 200 g di panettone o pandoro. Ciao Sime Carmi, benvenuta. Ho detto qua oggi nessuno scrive. No, benvenuta. 80 g di zucchero di canna, ecco, visto. Ciao Sasa, benvenuta. Infatti, ripeto, stavo dicendo non viene nessuno. Cioè eravate arrivati, però non mi salutavate. Ciao Laura. Stavo dicendo parlo con il muro. No, scherzo.
Poi 80 grammi di gocci cioccolato, 10 grammi di lievito per dolci, un uovo, 200 ml di latte e 75 ml di olio di semi. La ricetta ancora, tutte le ricette non l'ho scritte sul blog, però dopo lo farò. Però trovate già le ultime, cioè quella della crostata alle mele e quella della torta a Babbo Natale. Ero rimasta in arretrato con le ricette, non per colpa mia, ma per causa internet, come voi ben sapete. Ok. Sasa, se vuoi condividi, cioè lo sai, spamma il mio libro, dato che sei tu la mia unica moderatrice in questo momento, e insomma, fai tu. Io sono passata poco fa pure a guardare il tuo video, quello dei regali, però l'ho dovuto staccare perché stava iniziando la live, quindi... Però dopo torno, non ti preoccupare. Ok, direi di rompere l'uovo all'interno di una ciotola. Spero di non annoiarvi, però ho detto, perché non fare una live? Tanto oggi è il 29, per Capodanno mancano ancora 2 giorni. Quindi... Ciao Cinzia, benvenuta! Cinzia, è la prima volta che forse sei in live qua con noi. Iscrivetevi al suo canale perché porta degli ottimi contenuti. Ho inserito nel mentre lo zucchero di canna, ma come si fa a fare le moderatrici? Allora, sono io che inserisco le moderatrici o moderatori in base a se le persone appunto mi seguono con costanza e dedizione. Per esempio Sasà è una di quelle che mi ha sempre seguito, come Patti. Infatti io tempo fa l'avevo fatta anche moderatrice, poi lei mi ha detto Irene non me la sento sinceramente e l'ho tolta solo per questo. Figurati Cinzia, lo sai che per me è un piacere. Io dico la verità, sono onesta e sincera, quindi se una cosa la penso la dico. Oggi rispetto all'altra volta mi vedete meglio, no? Almeno non c'è paragone. Io l'altra volta infatti ero indecisa se lasciare la live oppure no. Però siccome poi ho fatto il sondaggio sia nella community che su Instagram e tutti voi mi avete detto sì, Irene lascialo, allora ho fatto così. Ah ragazzi, sì ti leggo Patti, ciao. Allora, io ora vi metto il link nella chat per entrare con Hangout. Quindi se volete, uno o due alla volta, quando cliccate sul link entrate direttamente nella live. Se volete parlare con me, chiacchierare con me, chiedermi qualcosa nello specifico, fate voi. Vi inserisco il link. È opzionale. Ok. Fatto. Ciao Violetta, benvenuta. Allora, io sto facendo dei muffin con il panettone. È una ricetta facilissima, come vedrai, proprio è una scemenza. Basta mescolare gli ingredienti come per tutti i muffin e il gioco è fatto. Potete scegliere il panettone o anche pandoro, quello che volete voi, insomma. Non c'è problema. E non lo mescolo troppo l'uovo con lo zucchero, perché i muffin più si mescolano e più diventano duri. Non so se lo sapevate.
Sì, sì, è vero. Allora, ora affilo, inserisco il latte e l'olio, che io già ho mescolato. Sono un po' emozionata oggi, non lo so perché. Boh, forse perché da tanto che... Cioè, l'altro giorno ho fatto il video, quello di Natale, con la mia famiglia. Anzi, se voi non l'avete visto, dategli un'occhiata perché veramente merita. Poi inserisco a filo, preparo i muffin e poi altre ricette, sempre con il panettone. O in alternativa, come ho già detto, con il pandoro. Verso a pioggia la farina. E anzi ora la setaccio perché non voglio grumi. Ciao Giuliano, benvenuto. Benvenuto caro. Carissimo Giuliano. Come sempre setacciate per evitare la formazione di grumi. Ed amalgamate poco a poco. Poi io sinceramente il panettone questo con i frutti di bosco non l'ho mai assaggiato. È una specialità, diciamo, una specialità. Lo fanno in un bar vicino al mio paese. Ma poi l'avete visto Ciccio? Che carino che è un amore. Ciccio. Di Ciccio. Quindi come avete passato il Natale, ragazzi e ragazze? Scrivetemi. E avete programmi per Capodanno? Ditemi un po'. Io per Natale, come avete visto, sono stata con i miei genitori e mia sorella. Il computer non l'ho ricevuto, Patti, rispondo a te che l'altro giorno me l'hai scritto, però ti ho risposto, però te lo ridico. Dato che siamo qua parliamo un pochino. Non me l'ho comprato perché abbiamo verificato che il problema non è il computer. Cioè il computer sì, ha problemi con la batteria, ma non è un fattore di internet che non va perché è difettoso il computer in sintesi. È un problema di rete, insomma. Male a casa ammalati, mi dispiace Cinzia, mi dispiace tantissimo. Vedrai che ora vi riprenderete. Questo è il periodo dei malanni stagionali. Purtroppo è così. E quindi mio marito non l'ha comprato. Perché gliel'ho detto io. Ma è inutile che spendi soldi e alla fine è un problema di internet. E quindi è venuto il tecnico io non lo so, la gente è fuori di testa, nel senso che fanno un lavoro e neanche lo sanno fare. È venuto e ha controllato l'antenna, ha detto secondo noi è l'antenna. Salgono sopra, guardano l'antenna, scendono, no, può essere che non è l'antenna, poi può essere che è il filo. Insomma, che cosa era? Boh. Ora ancora stiamo cercando di capire qual è la situazione reale. Io spero che regga oggi internet. Se ci sono eventuali problemi facendo corna, che si stacca la connessione, voi rimanete perché poi dopo un po' torna. Quindi parlate tra di voi, quindi tranquilli. Non sono io che me ne vado, è la connessione che se ne va facendo corna.
Allora, cosa farai a Capodanno? Sarò con la mia famiglia, di nuovo. Sì, con mia sorella stavo dicendo. Mia sorella non c'è stavolta. Mia sorella a Capodanno se ne va a ballare. Ma prima in un ristorante e poi in un ristorante no, a mangiare, insomma, e poi a ballare. Io sono negata per ballare, ragazzi. Una volta già ve l'ho detto, io proprio sono un palo della luce, ma poi non mi piace, è quello il discorso. Io a casa la vigilia, a Natale fuori con mia sorella e poi sempre a casa, la vigilia di Capodanno e Capodanno della mia suocera che fa il compleanno. Che bello! Quasi tutti vanno a ballare a Capodanno, sì, lo so. Ma io sono un caso raro, è patologico. Io me lo dico sola. Però non mi è mai piaciuto, ragazzi, già da... non è da ora, è già da quando avevo per esempio 16 anni, 15 anni, che di solito è l'età in cui si va a fare queste cose. A me proprio non mi è mai interessato, non me ne è mai fregato nulla. Sono sempre stata tranquilla, diciamo, su questo punto di vista. Ok, io ho inserito tutta la farina, visto l'impasto come si presenta. Ora, cosa vado a fare? Prima, devo vedere quello che... Ah, ok. Ci vogliono... Aiuto! No! Ecco. Allora, se voi avete delle gocce di cioccolato, usate quelle. Io non l'avevo, l'ho finita e utilizzo i cioccolatini. Senza fare danno, ora devo cercare di romperli. Ah, le butto intere. Le butto interi e buonanotte. A me, no, a me non piace. Una volta ci sono andata a un bagnare con le ragazze e mio marito, ma non mi piace, sì, sì. Oggi, per esempio, volevo che ci fosse anche Lisa per magari augurarvi buon anno, insomma, tutte queste belle cose. Però oggi aveva un compleanno, quella mia sorella è impegnata. Quindi. Poi è stato forte che mi hanno regalato pure per Natale lo scaldino, quello per le mani, che bello. Ma sapete che è potente? Madonna mia, santissima. Cioè, a contatto con la pelle non ci può stare, perché mi ostiona. Cioè, se tu lo metti sopra una coperta, sì, ma se tu lo metti a contatto con la pelle, no, assolutamente no. Troppo ostinante. Sì, certo, ce li faccio. Allora, ne metto ancora una e basta. Allora, ora, quante volte sto dicendo oggi allora? Oggi è la giornata dell'allora. Allora, inserisco il lievito. Sì, certo, io ti faccio gli auguri da parte tua a tutti. Mio marito, avete visto che contento? Gli ho regalato la stampante, ragazzi, per Natale, perché gli serviva. Praticamente avevamo una stampante che lo faceva diventare matto. Ma veramente, però, senza scherzare. Cioè, si bloccava, si inceppava. E quindi io gli ho comprato una stampante. Anzi, ditemi se volete che io vi faccia una recensione sulla stampante. Io tempo fa vi ho parlato della planetaria. Poi magari vi lascerò il link qui in alto nelle schede. Voi direte, Irene, cosa c'entra con la stampante?
No, è per dire che è sempre una recensione. Se volete che io ve ne parli, perché io l'ho ordinata questa su internet, su Amazon, a un prezzo veramente irrisorio. Non lo dico per rispetto di mio marito, però è così. È stato un regalo mio e dei miei genitori. E quindi, veramente, secondo me, poi ha fax, scanner, copia, insomma, di tutto e di più. Ora vado a inserire, guarda Patti, il panettone. Questa è proprio una specialità, diciamo, di un bar ed è con i frutti di bosco, con il cioccolato bianco. Lo spezzetto così, grossolanamente, con le mani, ragazzi. E ripeto, voi potete scegliere quello che più vi piace, no? Date libero sfogo alla fantasia. E sono 200 grammi, eh? Quindi, se avete ospiti, questa è anche una ospiti per Capodanno, intendo, anche per l'Epifania. Dico, volendo potete fare questi dolci che oggi vi propongo per svariate occasioni e poi sono facili, veloci da preparare. L'ho detto anche prima, ma è così. Io già ora, appena finisco di inserire il panettone, vanno in forno. Prima preriscaldo il forno, però, naturalmente. E all'aspirapolvere a tua mamma? Sì, mia madre, a mia madre gli serviva la scopa elettrica e quindi l'ha chiesta e l'ha richiesta a mio padre e mio padre l'ha accontentata. Perché aveva una scopa elettrica che faceva schifo, in sintesi. Non tirava niente, perché poi dopo un po' le scope elettriche si inceppano. C'è poco da fare. Ok. E ora, qua però io non posso mescolare più con la frusta perché mi viene male. E mescolo semplicemente con il cucchiaio e poi vado a versarlo nei pirottini che io, negli stampi d'alluminio che io ho rivestito con i pirottini. Sontina, non l'ho vista. Ciao Sontina, benvenuta. Auguri ragazzi ad ognuno di voi e spero che ognuno di voi abbia trascorso queste prime festività nel migliore dei modi. Ok, mescolo. Che profumo ragazzi, là là. Poi naturalmente se replicate le mie ricette vi invito a mandarmi la foto o in direct su Instagram o via email. Trovate i contatti giù nell'info box. Perché poi io ve lo mostrerò, ve li inserirò nel video dei preferiti del mese. Manca Nunzio. Starà festeggiando pure lui. Ok. E questo ragazzi è l'impasto. Deve rimanere grossolano, visto? Allora, vado ad accendere il forno. 180. Io questi dolcetti che sto preparando li porterò anche lunedì per Capodanno ai miei genitori. Quindi non se li mangerò tutti mio marito. Sarà una cosa di condivisione. Quindi facciamo spazio. E ora vado a versare all'interno dei pirottini, senza fare disastro, perché ogni volta io sporco ovunque. Ciao Ricca e Mari, benvenuta. Mari, non Ricca e Mari. Oggi sono stonata più del solito, non ci fate caso. Ora, senza fare danno, ripeto, inserisco all'interno dei pirottini. Questo è un lavoro ogni volta che mi fa fare un disastro di quelli potenti.
Le altre ricette, a parte questa diciamo che è la più complicata per dirla, per dire complicata, per dire. È semplicissimo, cioè non ci vuole niente. Mi sa che ce ne vogliono di più. Poi naturalmente se volete sostituire le gocce di cioccolato potete farlo con ad esempio frutta secca, cioè date libero sfogo alla fantasia come sempre. Mari, io ho scritto il link, anzi l'ho riposto, di chi vuole entrare in Hangout. Se qualcuno vuole entrare a farmi compagnia dal vivo. Per fare gli auguri, per parlare di quello che volete voi, insomma. Io l'ho scritto in chat. Siete liberi di fare quello che volete. E 2 sono fatti. Continuiamo. Io ne ho preparati 6 pirottini, ma mi sa che ce ne vorranno di più, perché l'imposto è tanto. Volendo, per fare prima, invece dei muffin, potete fare anche una singola torta, naturalmente. Quindi verrebbe una torta al panettone. Ora poi quando li finisco di inserire l'impasto all'interno dei pirottini, ve li faccio vedere. No Irene, io no, non ti preoccupare, no, infatti io ho detto chi vuole. Se volete, io non è che obbligo a nessuno. Allora, le 3 sono fatti. Voi l'avete mai provati? Avete mai provato ad utilizzare il panettone in maniera alternativa? Cioè non nel solito modo, cioè servendolo così. Poi questo, secondo me, questo panettone che sto utilizzando oggi io, si presta, perché ha i frutti di bosco. E quindi col cioccolato ci sta bene, ragazzi. E poi con l'arancia, ora vedrete. Io già ho spoilerato le ricette all'interno della descrizione della live. Però, naturalmente, vederle di presenza è tutta un'altra cosa. Mari, la vita matrimoniale dopo tanti anni è questa purtroppo. Ma di che cosa? Ragazzi, ma non è vero, vi posso dire. Dipende da chi sposate, con chi siete sposati in generale. Perché io vi dico questo? Io so di coppie che, per esempio, stanno assieme tanto perché devono starci assieme. Ma ad esempio i miei genitori sono sposati da 31 anni, ma si amano più del primo giorno. Quindi quelli che stanno assieme solo per parvenza o per il popolo o per paura di rimanere soli non mi piacciono sinceramente, perché alla fin fine poi ti preludi il fatto di poter incontrare un'altra persona che ti renda veramente felice. Se si sta assieme a una persona è perché c'è amore, ci deve essere amore. Allora ragazzi, come avevo previsto, io devo mettere almeno altri 2, quindi verrebbero, io ne avevo messi 6, 8 muffin, ok? Quindi i pirottini, la schiena,
Che al di là dei Natali i regali vanno fatti sempre, vero? Mio marito, ripeto, non mi ha fatto, quello è sempre, conosce i miei gusti, quindi non è uno che non conosce, però a mancanza di tempo, voi direte, Irene, il tempo se si vuole si trova, è vero, però mio marito mi ha fatto tutto in 9 anni che stiamo assieme, veramente, di tutto e di più. Non mi posso lamentare, sarei ipocrita a dire mio marito non mi ha fatto nulla. No, mio marito mi ha riempito di regali. Quest'anno invece mi ha regalato i soldi, non nego a dirlo, e mi ha detto comprati quello che vuoi. Quindi ciao Mari, no, ti saluto io. Te ne vai, mamma santa, visto, non mi posso distrarre. È caduto. Non mi posso distrarre quando io metto l'impasto nei pirottini perché sennò faccio danno. Che bellino! Bellino, bellino. Bellino. Ma poi avete visto quello che abbiamo mangiato per Natale? Mamma mia, quante lepcornie. Poi il panettone. Quelli che io vi ho mostrato erano un panettone, cioè panettone artigianale al cioccolato, era fantastico, perché qua i dolci li fanno benissimo, c'è poco da fare. E l'altro era un pandoro al cacao con crema al cioccolato di Modica, ragazzi. Ora vi leggo, finisco di inserire l'impasto e vi leggo. Intanto voi, se volete, condividete la live sui vostri social, quello che volete voi. Facebook, qualunque, ragazzi, come sempre. So che oggi magari ci potrà essere poca partecipazione, ma come ho detto all'inizio, io volevo farvi gli auguri di persona, perché poi ci rivediamo il 2, penso. O il 2 o il 3, però. Lì siamo. In questi giorni io così. Allora, eccoci qua, guardate ragazzi. Visto come si presenta? Ora, questo lo spostiamo. Li adagio su una teglia da forno e li cuocio per 20 minuti. Ok, e il primo dolcetto è fatto, ragazzi, con il panettone. Ora facciamo gli altri 4. Timer impostato. Ok, di solito mi regala i soldini, ma quest'anno ho detto che doveva farmelo lui. E mi sa che ho sbagliato, era meglio farmi lo stesso regalo di sempre. Sirene, difatti questo l'ho letto. Sei ancora al lavoro, Mari, mi dispiace. Vabbè, tanto poi io la live la lascio come sempre e avrai modo e occasione di riguardartela, quindi tranquilla. Poi questa è una live che serve, nel senso il panettone, ragazzi, sono sicura che tutti voi un pochino ve ne avanzerà. Sicuro al 100%, tra persone che regalano, persone che insomma voi lo comprate, vi avanzerà o il panettone o il pandoro vi avanza.
Scommettiamo? È così. Quindi questa è una live utilissima. Poi, come seconda ricetta, io oggi vi offro i bicchierini di panettone e arancia, che io ho dimenticato i calici, le coppe. Quindi ora poi li vado a prendere. Quello che noi andremo a fare sarà sovrapporre a strati il panettone. Però io prima di questo vorrei fare i cannoli, sì. Prima di questo vorrei fare i cannoli di panettone con la crema. I cannoli sono un dolce siciliano, come voi ben sapete, però quello che io oggi vi mostrerò sarà: andremo ad appiattire con il mattarello le fettine di panettone o pandoro e poi le andremo a rotolare nei conetti, quelli proprio adatti per i cannoli, e andremo a farcirli con la crema all'arancia, che servirà per questa preparazione e per i bicchierini di panettone e arancia. Quindi noi adesso, insomma, quante cose dico non lo so, andiamo a preparare la crema all'arancia, che è senza latte e senza uova, proprio perché già il panettone è pesante di per sé, alle uova, il burro, eccetera, eccetera. Quindi noi andiamo a fare la crema all'arancia pura, senza niente, senza latte, senza niente, solo con l'arancia. Quello che ci occorre è 300 ml di succo d'arancia, 50 g di zucchero di canna, 50 g di fecola di patate, che servirà per addensarla, e scorza grattugiata d'arancia. Ok, certo, già l'hai fatti. Grazie mille che l'hai replicata. Io già ho fatto i buoni propositi riguardo YouTube, quelli pure io. Dobbiamo crescere, Mari, dobbiamo crescere, ce la faremo. Allora, andiamo al dunque. Quindi, in un pentolino io vado a setacciare la fecola ed aggiungo lo zucchero. Quindi, fecola, la setaccio naturalmente, perché sennò, per evitare la formazione dei grumi. Ok, aggiungo lo zucchero. E poi affilo, mescolando, il succo d'arancia. Guardate che bello, succo d'arancia biologica, mi raccomando, poco a poco, per evitare la formazione dei grumi, lo ripeto. Sì, e poi leggerissima, esatto, perché non voglio appesantire un dolce che già è pesante, ragazzi. Prima mescolo così ci evitiamo. Sì, viene buona, molto buona. Sono veramente delle idee carine, ragazzi. Vedrete che mi ringrazierete dopo questa live. Poi io farò una presentazione carina con tutte e 5 le ricette una vicino all'altra, così da mostrarvele nel dettaglio.
Anche perché in questo periodo, ragazzi, non possiamo stare dietro ai fornelli, quindi ci vogliono ricette veloci. Cioè, possiamo starci, però la cosa fondamentale è stare con la famiglia, con le persone care e divertirsi. Quindi cucinare passa in secondo ordine. Ok, bellissima. Ora la vado a portare sul fuoco, guardate, senza farla cadere, e la faccio addensare. Ciao Laura, benvenuta. Ora io mi metto il link di nuovo, lo metto adesso prima di... Chi vuole può entrare. Ok, con Hangout. Fuoco basso e mescoliamo. Ora poi io questo lo dovrò inserire nei cannoli, all'interno dei cannoli e all'interno della siringa, perché io non utilizzo la sacca poche. Viene meglio, ragazzi, vi sporcate di meno e poi ha la stessa funzione alla fine. Questa ora dovrebbe addensarsi subito perché contiene la fecola, quindi non staremo qui 2 ore a mescolare. A differenza della farina si addensa prima. E poi ragazzi, se qualcuno di voi entra tramite Hangout, l'audio mio che è abbassato, cioè, come sento io la persona che parla? In questo senso. Perché sennò poi rimbomba, giusto? Ora vediamo. Chi è? Aspettate che non vedo. Katrin e Carmen. Ciao, benvenute. Benvenute ragazze. Se volete regalatemi like e condividete sui social quello che volete. Katrin e Carmen, mi avete chiesto più volte, forse non me ne siete accorte, però proprio più volte mi avete richiesto di iscrivermi al vostro canale. Io già una volta, anzi 2, vi ho detto di no, cioè vi ho detto che io mi iscrivo solamente ai canali che ritengo interessanti secondo il mio punto di vista. Quindi magari lo mandate in generale e arriva pure a me. Perché dico, io non è che cambio idea. A meno che... Non so se mi sono spiegata. Io certe volte mi spiego come un libro chiuso. Allora, ciao Bijou, ciao Cinzia, benvenuta, benvenuta cara. Ragazze, nuove arrivate, come avete passato le feste natalizie? Natale, Santo Stefano? Con chi? Con... Il mio Natale già l'avete visto, quindi... Vuole per addensarsi? Addensati! Pensavo che se ci volessi meno. Allora, in forno per voi che siete arrivati adesso
ci sono i muffin già al panettone, quindi una ricetta già è stata fatta. Ora io sto facendo con la crema all'arancia 2 ricette. Se mi basta, perché può essere che la crema non mi basta. Ora vediamo. Ecco, si sta incominciando ad addensare. Questo è il momento in cui, se la lascio, si formano i grumi. Eccoci qua. Basta. È pronto. Un profumino. Ok. Ragazzi, guardate la crema all'arancia. Perfetto. Io non cucino, ma sto guardando un film horror. Io li odio i film horror. Veramente. Allora, mi sono dei canali. Allora, che hanno lasciato dei commenti dove era palese, neanche il titolo non avevano letto. Brava, hai fatto bene, Mari. Hai fatto benissimo. Così si fa. Perché alla fin fine tira, dopo un po' scoccia la situazione. Accento palermitano meraviglioso, grazie. Orgogliosissima di essere della provincia di Palermo. Mari, a me sono iscritte molte persone, ma poi mi scrivono iscritto ricambi. Iscritto ricambi è una cretinata, ragazzi. Anche Catherine e Carmen, che voi avete aperto da poco il vostro canale. Non andate avanti con iscritto, ognuno poi di voi fa quello che vuole, però non andate avanti con iscritto ricambi, nel senso, iscritto ricambi, prendete quel tot di iscritti. Dopodiché, quelle persone che si sono iscritte a voi non guardano i vostri contenuti. Che significato ha? Non ha senso, secondo me, perché un numero in più non è che vi cambia la vita. Sì, vi cambia fino ad arrivare ai 1000 iscritti, che è la quota minima per raggiungere la monetizzazione, però ci vogliono anche le 4000 ore di visualizzazione. Se non avete quelle, non fate nulla. Quindi, iscritto ricambi. Allora, Mari, i gadget abbiamo deciso con Francesco di non sponsorizzarli più e di dedicarci solamente al libro. Trovi tutto giù nell'info box comunque, il link del libro. Quindi lo faccio rivedere anche per Catherine e Carmen. Questo è il mio libro, Golose Tentazioni, ed è disponibile su Amazon. Se vi interessa c'è anche la versione ebook. Ok, detto questo, io passerei a tagliare le fette dei nostri cannoli. Quindi armiamoci di coltello. Profumo. Allora, mi serve una fetta, quindi io ho 3 cannoli, giusto? Però 3 sono troppi per la crema. Io direi di fare solo un cannolo, e così facciamo un cannolo e una coppa. Facciamo così. Quindi una fetta di panettone. Voi naturalmente, io vi sto dando delle idee, ma voi di ogni cosa potete aumentare le dosi, nel senso fare di più. Visto la crema non è tantissimo, 300 ml, però io con questa dose faccio come ho già detto adesso.
Io sto cercando di tagliarla il più perfetta possibile. Così. Ok. Ora, mattarello, carta forno. Scusate per il rumore della carta, ma non ci posso fare nulla. Ok. E questa è la fetta. Ok. Ora, prendiamo niente. L'appiattisco con piegando la carta forno. Ok. Ora ve la faccio vedere appena ho finito. Quindi deve diventare tipo sottiletto. Ora con le fette di panettone faremo anche un'altra ricetta. Voi direte, Irene, quante cose in serbo per noi oggi? Tante. Questa è la fettina. Visto? Sì, no, ma sta in ferie mi sa. Aveva detto che non... cioè non mi aveva detto che non sarebbe venuto, però mi ha detto che non faceva la live stasera. E già da questo voi potete capire che sì, non faceva video, insomma, quindi si sta prendendo una pausa, ragazzi. Ok. Ora, a me servono, anzi servono. Ok, qua, eccolo qua. Lo metto qui. Questo è il cilindro per il cannolo. Se voi l'avete di silicone è ancora meglio, perché così voi non lo dovrete, ci dovete mettere la carta forno, insomma. Ora mi serve, questo lo spostiamo un po', non ti rompere, sai. Ora vi leggo, è che sto facendo qua e deve essere concentrata. Quindi sto tagliando un pezzetto di carta forno. Io non vi abbasso lo schermo, se poi voi volete ditemi voi. Ok. Allora, non olio o in burro questi stampi perché una volta già l'ho fatto e non si staccava. Quindi lo faccio così con la carta forno. E arrotolo, ragazzi, ve lo faccio vedere questo. Sì, manca sbalorditivo. Sbalo manca. Ok. Io direi... Visto? Questa è una bellissima idea, oserei dire. Cerco di sigillarlo con le dita. Se ci sono dei buchi, sempre ricoprite. Ok. E questo è il nostro cannolo, che ora andremo a cuocere. Ma prima taglio altre 2 fette, facciamo così, 2, di panettone e queste saranno le bruschette di panettone. Ci avete mai pensato di fare delle bruschette con il panettone? Dite la verità, che ve le sto dando oggi le idee. Ora poi vi leggo, un attimo che... Ah, devo uscire i muffin. Tante preparazioni, che belle, sono lievitatissime. Belli, belli, belli. Ora poi dopo assaggio anche un muffin, quando finisco tutte le preparazioni. Bellissimi, bellissimi. Cioè, sono una cosa paradisiaca, veramente.
Ora ve li faccio vedere. Guardate ragazzi, ve li faccio vedere così. Guardate che alti. Cioè, sono fantastici. Non c'è nient'altro da dire. Allora, chiudiamo il forno perché mi serve ancora. Scusate se faccio avanti e indietro. Questo li spostiamo qua, così mentre loro si raffreddano. Scusate le spalle. Io mi gaso, quando vedo queste cose mi gaso. Poi ve ne apro anche uno, naturalmente, dico va. Quello è sottinteso. Bruschette ne faccio o 3 o 2. 2 ne faccio. Vediamo. 2. E questo è fatto, questo lo lascio qua perché si raffredda. Ok, stavo dicendo, ecco le bruschette mai fatte, ottima idea Irene. Sì, allora è veramente una scemenza, ora vedrete. Praticamente si devono solo abbrustolire nel forno per 5 minuti. Infatti ora le metto insieme al cannolo. Quindi naturalmente se avete un buon coltello che taglia bene è la migliore cosa perché vi vengono le fette più belline, più simpatiche. Allora, questa è la prima fetta. Un pochino. Una. No! Sopra ci andrà semplicemente lo zucchero a velo. Bruschette perché praticamente saranno abbrustolite. Bruschette dolci. Per questo. Se siete a dieta, questa live non va bene per voi. A dieta nel periodo natalizio non penso. Non penso proprio. Ok. Naturalmente non verranno precise. Ripeto, se avete un buon coltello è la cosa migliore. Ora. Queste vanno in forno. Già freddo. Wow. Ok. E queste vediamo se riesco a spettirlo un pochino. Il cannolo è venuto veramente bene. Ok ragazzi, queste vanno per poco. 5-6 minuti, pochissimo. Quindi mettiamo in forno. Si devono abbrustolire. Non bruciare, non scambiamo per bruciare. Il timer l'ho messo. Allora, io direi che ci siamo, mi sa, perché io ho fatto il bicchierino, l'ho fatto, i muffin l'ho fatti. Ah, i quadratini, ragazzi. Sì, potete, visto, mi avete ricordato che potete sostituire la crema all'arancia con la crema al cioccolato, quella che preferite voi. Non ci sono problemi, insomma, da questo punto di vista. Ok? Quindi, qua mi dice chat disconnesso. Vediamo se qua va, perché mi sa che si è tolto. Vediamo.
Non mi lasciare internet. Internet non mi lasciare.